Buonasera, benvenuti al TG Sicilia, i titoli del nostro giornale. Ad Agrigento rubinetti a secco ed invasi pieni. In prefettura vertice con il commissario straordinario Fabio Ciciliano. Per il capo della protezione civile queste emergenze non si affrontano in estate. Era l'ex primario di Castelvetrano, Francesco Burrafato, il parmigiano dei pizzini di Matteo Messina Denaro. Il medico accusato di favoreggiamento aggravato alla mafia è stato arrestato in flagranza per detenzione di una pistola con matricola a brasa. Una lite tra fidanzati finisce nel sangue. A Vittoria, nel Ragusano, parenti di una giovane accoltellano il padre del fidanzato per i dissidi della coppia. Dramma a Siracusa, scontro frontale nella notte tra due moto, morto un giovane ballerino di soli 15 anni, in rianimazione un 18enne, ferito un terzo giovane. Arriva Cerberus, l'anticiclone africano che porterà temperature record per il periodo in Italia e nel resto d'Europa. In Sicilia oggi allerta arancione per rischio incendi, le città più calde Palermo, Catania e Messina. A Messina premiato Matteo Garrone, il regista di Gomorra e Io Capitano, nell'anteprima del Salina Dog Fest che si terrà nell'isola dall'8 al 12 luglio. Calcio, sarà Pietro De Giorgio il nuovo allenatore della Catania. Entro lunedì la definizione dell'operazione, dopo si penserà alla squadra e ai nuovi innesti. In apertura del nostro giornale parliamo di questa emergenza idrica ad Agrigento, nonostante però gli invasi siano pieni. In prefettura un vertice con il commissario straordinario Fabio Ciciliano, che nel suo intervento ha pronunciato una frase: le emergenze non si affrontano in estate. Sentiamo Davide Sardo. Invasi pieni, ma l'emergenza idrica ad Agrigento continua. Un paradosso che resta al centro dell'attenzione mentre il territorio cerca risposte concrete alla crisi dell'acqua. Oggi il punto della situazione in prefettura con il capo della protezione civile e commissario straordinario per la scarsità idrica Fabio Ciciliano. La gestione dell'acqua non si fa di estate, l'emergenza si gestisce durante i mesi invernali e quindi sicuramente adesso si lavora, come è ovvio, purtroppo in contingenza, e ci auguriamo che nel volgere di qualche mese la soluzione strutturata e organizzata venga messa a terra. Per Ciciliano il problema non è soltanto la siccità, a pesare sono soprattutto le reti idriche che necessitano di interventi e manutenzione. È necessario che le reti idriche siano messe a regime, è necessario ovviamente che l'acqua, che quest'anno, come diceva, è un po' più di quella dello scorso anno, e ci fa piacere, ma la gestione ordinaria dell'acqua non può essere dipendente dal fatto che ci siano o meno risorse e che la pioggia cada. L'obiettivo è superare la logica dell'emergenza e arrivare nei prossimi mesi a una gestione più efficiente del sistema idrico. Acqua pubblica non significa acqua gratuita, cioè l'acqua non può essere gratuita perché la gestione di chi pompa acqua e chi trasporta acqua fino ai rubinetti delle case di ciascuno dei cittadini dei territori non può essere gratuita perché ha un costo e il costo deve essere ovviamente sostenuto dalla collettività. Intanto arrivano i primi risultati sul fronte operativo. AICA annuncia un aumento di 60 litri al secondo della portata idrica destinata all'Agrigentino dopo la diffida inviata a Siciliacque. E adesso parliamo di Matteo Messina Denaro e di questa lunga lista che si allunga sempre di più dei suoi fiancheggiatori. È stato arrestato in flagranza l'ex medico Francesco Burrafato, che nei pizzini del boss era il parmigiano. È stato fermato dai ROS nella sua villetta di Erice, che è stata perquisita a lungo dagli investigatori che hanno trovato una pistola con la matricola a brasa. Adesso si cerca di capire se sia stata quest'arma utilizzata appunto per dei delitti di mafia. Intanto sentiamo Laura Spanò. Arrestato in flagranza di reato dai carabinieri del Rosso di Palermo l'ex medico di Castelvetrano Francesco Burrafato, 85 anni. Il fermo è avvenuto nella sua villetta di Casa Santa Erice. Burrafato è accusato di favoreggiamento aggravato alla mafia. Nel corso della perquisizione disposta dalla DDA di Palermo, nella villetta è stata trovata una pistola con matricola a brasa. Il provvedimento cautelare è stato disposto dai PM di Trapani. La pistola verrà esaminata per accertare se sia stata usata per fatti di sangue. Secondo gli inquirenti,
Burrafato, legato da anni alla famiglia Messina Denaro, sarebbe stato l'uomo indicato nei pizzini dall'ex latitante come Parmigiano. A lui la sorella del boss, Rosalia, avrebbe dovuto chiedere 40.000 euro per conto del fratello. Nel giardino della villetta un escavatore dei Vigili del Fuoco sta effettuando uno scavo alla ricerca di documenti e altro materiale che potrebbe essere appartenuto al boss Matteo Messina Denaro. L'indagine è coordinata dal procuratore di Palermo Maurizio De Lucia e dai PM De Leo e Padova e si inserisce nell'ambito degli accertamenti sulla rete che ha protetto la latitanza di Matteo Messina Denaro. Nel 1988 il dottore fu anche consulente di parte per l'autopsia di Don Ciccio, il capomafia padre di Matteo Messina Denaro, trovato morto in campagna mentre era latitante. Diverse le foto poi che lo vedono ritratto nell'album di famiglia. A parlare dei rapporti di Burrafato con i Messina Denaro è stato anche il collaboratore di giustizia Angelo Siino. Quinto blitz allo Zen a Palermo. Nelle ultime settimane sono state trovate armi e droga grazie anche al supporto di esercito e dei vigili del fuoco. Manlio Viola. Polizia e carabinieri tornano allo Zen 2 di Palermo alla ricerca di armi e droga e stavolta si presentano con l'esercito. Il nuovo blitz nel quartiere più difficile della città è avvenuto con il supporto del 4° reggimento Genio Guastatori dell'esercito italiano, quello di stanza in Corso Calatafimi, e dei vigili del fuoco. Sono stati impiegati scanner alla ricerca di metalli sotterrati e mezzi per il movimento terra disposti dall'esercito per scoprire armi sotterrate, appunto. Al termine dei controlli sono stati sequestrati una pistola calibro 9 con matricola Brasa dotata di 3 caricatori e centinaia di munizioni per altre 2 pistole e per un fucile da caccia calibro 12. Nell'appartamento della medesima persona poi le forze dell'ordine hanno trovato 486 grammi di hashish divisi in 4 panetti e in numerose dosi già confezionate per la vendita. Si tratta del quinto blitz negli ultimi mesi, ma stavolta l'operazione era mirata alla ricerca di ciò che non era stato trovato nelle operazioni precedenti: una sola persona per cui è scattato il fermo in flagranza di reato per detenzioni e droga. Una lite tra fidanzati finisce nel sangue a Vittoria, dove è stato accoltellato il padre del ragazzo. Sentiamo Veronica Barbarino. Con una profonda ferita al torace, per strada nella notte ha fermato una pattuglia dei carabinieri per chiedere aiuto. Accade a Vittoria, nel Ragusano, quando la pattuglia, impegnata in un servizio di controllo del territorio, si è trovata davanti un 40enne copiosamente sanguinante. Immediati soccorsi e la richiesta di intervento del 118. L'uomo ha raccontato di essere stato aggredito da un intero nucleo familiare, un 48enne e i suoi 2 figli di 24 e 19 anni. Alla base dell'aggressione ci sarebbero tensioni legate a una relazione sentimentale tra il figlio della vittima e la figlia e sorella degli aggressori. Mentre il ferito veniva trasportato e operato di urgenza all'ospedale Guzzardi, altre pattuglie intervenute sul posto hanno avviato le ricerche degli aggressori. Nei pressi dell'abitazione della vittima è stato ritrovato e sequestrato il coltello utilizzato nell'aggressione, ancora sporco di sangue, e i 3 presunti responsabili sono stati invece rintracciati nella loro abitazione, in evidente stato di agitazione. I 3 sono stati arrestati per tentato omicidio. Viaggiava in auto con 400 kg di hashish, un catanese è stato arrestato dalla Guardia di Finanza vicino ad Augusta. La droga avrebbe fruttato guadagni illeciti per 3,5 milioni di euro. Tonino De Mana. Viaggiava sulla Catania-Siracusa con un fuoristrada pieno di cartoni e alla vista della Guardia di Finanza ha subito mostrato nervosismo, atteggiamento risultato fatale ad un 34enne finito in manette per detenzione e trasporto di sostanze stupefacenti aggravato dall'ingente quantità. L'uomo, sorpreso all'altezza di Augusta, stava trasportando 400 kg di hashish ed è stato intercettato dai militari del nucleo di polizia economico-finanziaria Etneo, che hanno intensificato i controlli lungo le principali direttrici viarie dell'Interland catanese. Aperti i cartoni, che erano in bella mostra nell'abitacolo, le fiamme gialle hanno rinvenuto centinaia di panetti contenenti una sostanza pastosa marrone, opportunamente sigillata in cellophane e riportanti all'esterno diversi loghi raffiguranti note marche di merendine e prodotti dolciari. La sostanza stupefacente, ricordiamo 400 kg di hashish, avrebbe fruttato proventi illeciti per 3,5 milioni di euro. L'uomo è stato rinchiuso nel carcere siracusano di Cavadonna. E a Siracusa un quindicenne ha perso la vita in uno scontro frontale tra moto. Era una promessa della danza. Sentiamo.
La vita di un quindicenne è strappata via in uno scontro tra moto nella notte in Viale Epipoli, a Siracusa. Era a bordo di un 125 guidato dall'amico, ma arrivato in ospedale poco dopo non ce l'ha fatta. Studiava alla Scala di Milano. Il ballo era da sempre il suo sogno. Nelle parole di questo amico traspare tanto dolore. Lui stava a Milano, lui aveva questa borsa di studio per la danza a Milano, alla Scala di Milano. Ed era un ragazzo in gamba. Quindi era qui in vacanza? Sì, lui qua ha la sua famiglia. Si è trasferito a Milano dal momento in cui gli hanno dato la borsa di studio. Ma all'Umberto I adesso ci sono altri 2 ragazzi. L'amico 18enne ricoverato in ortopedia con una frattura del femore e il ragazzo a bordo dell'altra moto in coma farmacologico. Anche lui 18enne con traumi cranico e toracico. Adesso la polizia municipale sta passando al setaccio tutte le immagini delle telecamere di videosorveglianza. Nella zona pare ce ne siano diverse. Nel frattempo resta da capire come sia potuto accadere tutto ciò. Pare che una delle 2 moto abbia invaso la corsia opposta, in una strada dove si corre troppo. Intanto resta il dolore per una giovane vita spezzata. Era una persona bravissima, buonissima, in gamba, era proprio in gamba. La Cassazione ha depositato le motivazioni e confermato i 3 anni di reclusione per l'ex sacerdote di Enna accusato di violenza sessuale sui minori. Stiamo parlando dell'ex parroco Rugolo. Respinti i ricorsi della Procura Generale e della Difesa. Gerry Italia. Sono state depositate le motivazioni con cui la Cassazione ha confermato la condanna a 3 anni di reclusione per Don Giuseppe Rugolo, il sacerdote di Enna riconosciuto colpevole di violenza sessuale su minori. A rivolgersi alla Suprema Corte erano stati sia la Procura Generale di Caltanissetta, che contestava il riconoscimento dell'attenuante della minore gravità, sia la difesa del sacerdote, con 7 motivi di ricorso. Entrambe le impugnazioni sono state dichiarate inammissibili. Nelle motivazioni i giudici ribadiscono la validità delle registrazioni di alcune conversazioni contestate dalla difesa, spiegando che si tratta di prove utilizzabili e non di intercettazioni soggette a una diversa disciplina. La Cassazione ha inoltre confermato la ricostruzione dei giudici di merito sulla natura delle condotte contestate, ritenendo una forma di costrizione l'aver portato la vittima in più occasioni in luoghi chiusi come una stanza di scuola o la sagrestia di una parrocchia. Un passaggio centrale riguarda l'attendibilità di Antonio Messina, il giovane che ha denunciato i fatti. Per la Suprema Corte il suo racconto è rimasto costante nel tempo, caratterizzato da spontaneità e da coerenza logica, nonostante il lungo periodo trascorso dagli episodi contestati. I giudici escludono inoltre che alla base delle accuse vi fossero interessi economici, sottolineando che la persona offesa ha fornito una ricostruzione definita lucida e articolata. Don Giuseppe Rugolo, che risulta ancora incardinato nella diocesi di Piazza Armerina, era stato denunciato proprio da Antonio Messina quando era ancora minorenne. La sentenza della Cassazione adesso rende definitiva la condanna. 20 persone appartenenti a nuclei familiari differenti sono rimaste intossicate per avere consumato alla lunga, probabilmente in cattivo stato di conservazione. Questo è accaduto a Palermo. I sintomi con cui si sono presentati alla Guardia Medica e al presidio territoriale di emergenza di Bagheria erano rash cutaneo, nausea, vomito, diarrea e frequenza cardiaca elevata. Il pesce, come riferito dai cittadini, è stato acquistato in alcune pescherie e da ambulanti di Bagheria e Casteldaccia. Cambiamo argomento, arriva l'anticiclone africano Cerberus. In Sicilia oggi allerta arancione per rischio incendi, le città più calde Palermo, Catania e Messina. Sentiamo. C'è chi si ripara dal sole all'ombra, chi si gode la spiaggia o chi beve una bevanda fresca. L'estate inizia a farsi sentire e la Sicilia è già una delle regioni più calde. Con l'arrivo dell'anticiclone africano Cerberus, la Protezione Civile regionale ha pubblicato un avviso di preallerta per il rischio incendi su tutto il territorio, mentre le ondate di calore maggiore riguarderanno soprattutto le città di Palermo, Catania e Messina. Ma come difendersi dal caldo? Come affrontare? Oggi non i bagnamare. Occhiali, cappello, acqua, stanno a prendere e
po' di più di ombra che di sole e un po' di bagni, quelli giusti. Non uscire nelle ore più calde, bere tanta acqua ed evitare gli alcolici e l'esercizio fisico nelle ore più assolate, indossare abiti comodi e leggeri. Per difendersi dal caldo, come ogni anno, il Ministero della Salute ha tracciato un vademecum comportamentale, ma quello che conta è lasciarsi andare al ritmo delle vacanze, perché sì, fa caldo, ma è anche il momento perfetto per godersi tutto il bello della stagione. E intanto alla Playa di Catania aprono domani le spiagge libere numero 1 e numero 3 che saranno disponibili dalle 9 alle 19. Lo ha reso noto l'assessore al mare Andrea Guzzardi. Pronti i servizi igienici e le docce, il punto ristoro, il parcheggio custodito, il servizio di salvataggio, gli accessi ai disabili. Slitta invece di alcuni giorni l'apertura della spiaggia libera numero 2. E restiamo a Catania per parlare del villaggio di Santa Maria Goretti. Tra tanti pericoli e il degrado per i turisti appena scesi dall'aereo. Non è un bel biglietto da visita. Sentiamo Tonino De Mano. Il capofamiglia passa per ultimo ed allarga le braccia, sconsolato ma anche risollevato perché nessuno si è fatto male. Per questa comitiva di vacanzieri appena arrivati a Catania, il biglietto da visita non è dei più felici, con un marciapiede che somiglia ad un percorso ad ostacoli. E che ostacoli, con questi rami d'albero adagiati a terra da oltre un mese, spuntoni di ferro arrugginiti in quel che resta del muretto, l'immancabile spazzatura e cumuli di erbacce spostati e mai rimossi. Sul marciapiede opposto è anche peggio. Questo ragazzo uscito dall'aeroporto Fontanarossa porta a spalle il trolley, il perché si intuisce. Me la sto portando a spalla perché c'ho le rotelline, non voglio farle incastrare nell'atterriccio che c'è qui. Fate un po' di cambio o deve portare soltanto lui questa valigia? No, facciamo un po' di cambio, sì. Che immagine avete di Catania non appena arrivate? Che bisognerebbe un po' di manutenzione, però vedere l'Etna è bellissimo. Lei da dove viene? Io da Bologna. E se per i turisti è una sorpresa, seppure amara, per i residenti di Santa Maria Goretti il degrado è assolutamente normale. È da tempo che si trascina questa situazione? Sì, da tanto tempo, da più di un anno, perché gli alberi qua non sono stati mai potati e quindi c'è il pericolo che con un po' di vento cade tutto. Fino a 2 mesi fa sono caduti dei rami, ora ho paura a parcheggiare. Siamo abbandonati, fa alberi che ha 10 anni che lo diciamo. Deve succedere prima qualche disgrazia e poi penso che faranno qualche cosa. A questo punto si rende necessaria un'attenta ricognizione degli alberi che rappresentano una costante minaccia per tutti in una strada particolarmente frequentata e trafficata. Scontro e polemiche a Palermo per le piste ciclabili. Alcuni consiglieri e capigruppo hanno bloccato il progetto di alcune corsie che avrebbero danneggiato molte attività commerciali della periferia palermitana. Sentiamo Marco Gulla. Ancora una volta le piste ciclabili diventano terreno di scontro a Palermo. Dai residenti alla politica, le corsie per biciclette e monopattini hanno spesso acceso polemiche e lamentele, anche per i tanti incidenti che si sono verificati negli ultimi mesi. La corsia chissà di bicicletta a Terduaco, con il sindaco c'ha questa grande idea, stringe la carreggiata, da dove ci passa nudo ci passo io, con motore, da ti cerca. Come si fa a fare una pista ciclabile sulla corsia preferenziale degli autobus? La zona di Vioreto che va da via Vincenzo Errante a piazza Giulio Cesare, la realizzazione della ciclabile ha creato in quel punto un vero e proprio tappo che si ripercuote sulla viabilità dell'intera zona. Casi politici, come nel caso delle piste ciclabili che dovevano sorgere in periferia in via Orsa Minore. Qui consiglieri e capigruppo, raccogliendo le lamentele e preoccupazioni dei cittadini, hanno fatto desistere l'amministrazione comunale alla realizzazione di chilometri di piste ciclabili. Le piste ciclabili devono sorgere in tutto questo tratto che è via dell'Orsa Maggiore e via dell'Orsa Minore, dove in pratica era previsto una pista ciclabile di almeno 2,5 metri più altri 50 centimetri di cordolo, che praticamente distruggeva tutto quello che è l'economia di questa zona, che è il cuore del nostro territorio. E allora, simpaticamente, possiamo dire che il problema di Palermo non è più il traffico, bensì le piste ciclabili.
Cambiamo argomento, andiamo a Messina dove è stato consegnato il premio per la cultura al regista Matteo Garrone nell'anteprima del Salina Doc Fest che si terrà nell'isola dall'8 al 12 luglio. Oggi anche una masterclass con gli studenti del DAMS dell'Università Messinese. Orazio Longo. Un ritorno in Sicilia per Matteo Garrone, il regista romano che nel mare davanti a Marsala ha girato l'intera parte finale del suo film Io Capitano, candidato agli Oscar 2024, un'occasione per raccontare con una masterclass sul dietro le quinte dei suoi lavori come Dogman, Gomorra e Pinocchio, la sua opera agli studenti del DAMS dell'Università di Messina, inaugurando le celebrazioni per la 20ª edizione del Salina Doc Fest, il festival del documentario narrativo che si terrà nell'isola eoliana dall'8 al 12 luglio. Io sono sempre contento quando posso riuscire a incontrare i giovani, sapere che possano vedere i miei film, soprattutto Io Capitano, che poi è un film che parla di loro, di giovani che cercano in qualche modo una loro strada. A Matteo Garrone è stato consegnato il premio Salina Doc Fest, Fondazione Messina per la Cultura. Salina Doc Fest compie 20 anni, non potevamo celebrare meglio questa anteprima con Matteo Garrone grazie al supporto della Fondazione Messina per la Cultura e dell'amministrazione comunale. Il tema di quest'anno è Odissee e il concept di quest'anno è ispirato a uno dei più grandi illustratori del nostro tempo, che è Milo Manara, che ci ha concesso dalla sua nuova Odissea illustrata questo Ulisse che naviga e che ha come alter ego Pierpaolo Pasolini. Ci fermiamo per una pausa, ritorniamo tra poco con il calcio. Il Catania ha scelto il suo allenatore, è De Giorgio. Vi aspetto tra poco. Bentornati, seconda parte del nostro giornale, adesso il calcio. Il Catania punta su De Giorgio, al massimo entro lunedì si dovrebbe arrivare alla definizione, anche se restano in piedi delle alternative. Poi si penserà alla squadra tra budget e ringiovanimento dell'organico. Marco Carli. Tutto su De Giorgio. Il Catania punta sull'allenatore che ha vinto la Coppa Italia di C con il Potenza e che ha fatto bene con Varrà in terra lucana. L'obiettivo è metterlo nelle condizioni di lavorare al meglio fra settore medico, lavoro atletico, struttura, che durante la stagione sarà Torre del Grifo. Il tecnico vede Catania come un evidente upgrade, ma con una garanzia: allenare in un campionato che conosce bene. È una scelta basilare della carriera dell'allenatore che è corteggiato anche dall'Empoli. Ecco perché è importante il progetto comune con la dirigenza. Sviluppo della squadra, inserimento dei giovani, proposta di gioco all'altezza. A breve tempo, al massimo entro lunedì, la quadratura del cerchio, ma non è escluso che ci siano novità anche prima. Come in tutte le trattative, restano in piedi le alternative: Troise, Gorgone, l'ultimo anno a Pescara e Stellone. Fatto l'allenatore, poi sarà il momento della squadra. Il budget per l'anno sarà distribuito in modo diverso. Obiettivo: alleggerire il monte ingaggi e destinare parte di questa somma ai cartellini, all'acquisto dei giocatori. Una fetta del budget per la stagione deve anche coprire le spese di gestione di Torre del Grifo, visto che al momento non esistono ricavi dalla struttura senza il polifunzionale. Poi molto sul mercato dipenderà anche dagli svincoli, che sarebbero onerosi ovviamente, di giocatori sotto contratto reputati non funzionali al progetto. Un'altra breve pausa, ritorniamo tra poco con gli ultimi aggiornamenti. E prima di chiudere c'è una notizia che riguarda Catania, perché Viale Mediterraneo e le relative bretelle di accesso resteranno chiuse per consentire i lavori da lunedì prossimo a giovedì 26 giugno. Dalle 22 alle 6 del giorno successivo il traffico sarà quindi interdetto in queste giornate. Noi ci fermiamo con questa notizia, grazie per averci seguito, a tutti voi un buon proseguimento di serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.